Con un'interpretazione tanto unica quanto nostalgica di Io che amo solo te, di Sergio Endrigo, il cantante bolognese John Dodon si è aggiudicato la finale di Tu si que vales. Il 26enne di origine Moldava ha infatti ottenuto il favore del pubblico che lo ha preferito alle due acrobate Charlotte ed Emma, ma anche al ballerino Miro e ai pattinatori Annick e Annette. Un'apostrofo esibizione talmente toccante che anche un duro come Martin Castro Giovanni si è sciolto è la prima volta che un uomo mi piace più di Belen. Per Jerry Scott invece si è trattato di una performance indimenticabile noi tutte le edizioni vediamo centinaia di esibizioni e non possiamo ricordarcele tutte, io posso dirti che di questa edizione mi ricorderò sicuramente di te. Un tuffo nel passato, secondo Rudy Zerbi, che non è mai antico ma è moderno a suo modo.